punti per entrambe, ma una, il Serra, non ha mai pareggiato, l'altra, la Sestrese, lo ha sempre fatto nelle prime 3 giornate. La quarta di eccellenza propone il derby del Negrotto tra giallo-blu di Nicola Spissu e verde stellati di Pierluigi Lepore. Gara che sonnecchia fino al 12esimo la sveglia per un primo tempo che si rivelerà tutto sommato divertente. La sassata di Piroli che Fuselli schiaffeggia da sotto la traversa. La risposta del Serra non si fa attendere. Crosetti lavora un pallone sulla sinistra e col destro pesca lo bascio in piena area. La girata di testa del numero 9 termina lato di pochissimo. Protagonisti due numeri 10 a cavallo della mezz'ora, perché al 29esimo De Persis lavora bene in aria ma apre troppo il compasso col destro a giro, mentre al 32esimo è ai limiti del clamoroso l'occasione sui piedi di Morando col diagonale dell'ex Busal che fa la barba al palo. Una prima frazione giocata su buoni ritmi si chiude con le proteste timide di Lobascio per questo tocco in area verde stellata. Le immagini di Marco Ieraci parlano di un Serra che scende in campo nella ripresa con l'argento vivo addosso, di colore argento. È però anche la maglia di Ruben Rovetta che al secondo minuto chiude lo specchio a Sardu, nonostante il numero 11 avesse avuto tutto il tempo per prendere la mira, e al quinto alza in corner un lob delizioso dell'eterno Crosetti. Sfida di bravura a distanza nella fase successiva di gioco. Al 12esimo la reazione della Sestrese si infrange sul riflesso di Fuselli sulla botta a distanza zero di De Pertis. È un capolavoro però il tuffo di Rovetta al 25esimo su rigore in movimento di Lobascio. 0-0 il risultato finale, primo pareggio per il Salericò. La Sestrese centra il quarto segno X in 4 giornate di campionato.